Ben ritrovati con il TG Flash di New Sicilia. Era siracusana Giuseppina Arena, la donna di 52 anni trovata morta ieri sera per strada a Chivasso in provincia di Torino. Arena è stata raggiunta da 3 colpi di pistola mentre si trovava in bicicletta proprio nel giorno del suo compleanno. Il cadavere è stato ritrovato nel tardo pomeriggio di ieri nella frazione di Pratoreggio. Accanto al corpo, poco distante dal cavalcavia della linea alta velocità Torino-Milano, sono stati trovati anche 3 bossoli. I carabinieri di Augusta hanno arrestato un pregiudicato 35enne del luogo ritenuto responsabile di maltrattamenti e atti persecutori nei confronti dell'ex convivente. L'arrestato continuava a compiere molestie e ad avere condotte illecite nei confronti dell'ex compagna, riuscendo anche ad accedere abusivamente ai suoi profili social e a mandargli messaggi con fotografie dal chiaro intento intimidatorio. La polizia penitenziaria di Enna ha arrestato il cappellano del carcere di Enna. Il sacerdote, che appartiene alla diocesi di Piazza Armerina, è stato arrestato mentre cedeva droga a un detenuto nell'istituto penitenziario. Nel corso di una perquisizione che la penitenziaria ha effettuato in casa del sacerdote, sono stati trovati armi e denaro in contanti. Era prevista una giornata piovosa con il maltempo a fare da padrone su gran parte dell'isola siciliana. A confermare le previsioni è l'allagamento e la successiva chiusura al traffico della bretella per Marsala Birgi dell'autostrada A29 Palermo-Mazzara del Vallo. Dopo le intense piogge di stanotte e stamattina, la sede stradale è stata invasa dal fango, facendo accumulare più di 30 cm di acqua sull'asfalto. Ed è tutto per questa edizione. Il prossimo appuntamento sarà questo pomeriggio alle ore 16. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.